Eccoci qua, ben trovati. Oggi una musica ci porta da un cantatore bravissimo e molto simpatico. È con noi Jamax. Ciao Ciao ciao! ragazzi, ciao, troppo gentile davvero Furio, gentilissimo, gentilissimo. Allora, Grazie. Jamax, sei in promozione con un brano strepitoso, con i piedi per Wow. terra in ciampo. Anche io, però te portati dietro il brano. Hai ragione, no? È una cosa, in realtà è una frase che mi diceva sempre la mia mamma, no? Diceva, te tu vivi troppo con la testa fra le nuvole, ed è vero, c'è un senso adorabile di verità. Vero. E quindi diciamo per l'opposto della medaglia, perché alla fine con i piedi per terra si inciampa e allora non riesco a stare troppo attaccato, non alla realtà, ma mi piace molto usare la fantasia e spesso e volentieri la fantasia ti porta un po' Certo, fuori dalla realtà, nel tuo mondo. Ecco come nasce il brano. Poi è un brano con un filo di nostalgia, e un po' per il mio modo di vivere, insomma mi piace un po' anche pensare, attaccarsi un po' anche a quello che è passato, no? Che poi ti fa diventare quello che sei oggi. Quindi. vero. E quindi c'è un filo di nostalgia con un po' di fantasia e voglia di sognare e di rendere un po' la vita. Infatti nel ritornello dico io sto bene, no? Perché fondamentalmente sognando, usando un po' di fantasia, come direbbe Guccini, val quel che vale, ma nessuno ti può impedire di operarla, e quindi usiamola e divertiamoci, insomma, ecco il Vero. senso della Senti, come canzone. nasce Jamax? Allora, iniziai nel 93 più o meno a fare i graffiti, no? Quando ero un po' in quel periodo lì, e ci si dava tutti i tag, no? I nomi d'arte, e quindi io avevo un cane, un boxer che si chiama Max, e dissi mi chiamo Max, e iniziai infatti a taggarmi Max, però era talmente banale come nome. Allora io in quel periodo iniziai anche a scrivere la musica hip hop e facevo una trasmissione, se ricordo bene, a Radio Toscana, non mi ricordo, insomma, ai tempi dei tempi, una trasmissione con degli amici, e si creò il Jamma Style. Allora lì Jamma Style era Jamma Max, si abbreviò in Jamax, da lì è rimasto Jamax. Ecco Ecco come è Jamax, andata la ecco cosa. Jamax. Esatto lì, Senti, tu hai esattamente. fatto Questa è la. tantissime cose, hai collaborato con tantissimi, però apriamo un cassetto e tiriamo fuori un sogno. Quale? Cos'altro vuoi fare? Bella. Allora, guarda, già la possibilità di poter fare quello che amo fare, ovvero la musica adesso proprio come piace a me, quindi facendola soltanto per me, non collaborando con nessuno, riesco a fare proprio la musica che mi garba. Quindi questo per me è già un sogno pazzesco, no? Ma il sogno più bello è comunque far sì che questa canzone possa regalare qualche emozione a 1, a 100, a 1000, o insomma, a più persone possibile. Ma già il fatto di poter regalare una piccola emozione è il sogno più bello che possa succedere. Penso per una persona che scrive le parole delle canzoni, ma anche la musica stessa, regalare un po' di emozione è la cosa più bella del mondo, insomma. Sarei già felice Verissimo, di questo. verissimo, verissimo. Senti, parliamo di Questo. social. I social, come hanno preso questo brano? Siamo immersi nei social. Vero, siamo immersi. Allora, io purtroppo non sono forse la persona più adatta a parlare di social perché non sono un socialista, no, certo. Però era una battuta questa. Allora, in realtà credo bene, mi è arrivato un sacco di feedback positivi, quindi sono felicissimo. Diciamo che quando ti dicono ah, carina o bella, così, vabbè. Quando dicono wow, che figata, non me l'aspettavo, allora non me l'aspettavo fa sì che veramente forse è bella la canzone. È bella. Quindi, boh, io sono contento, ecco, per ora c'è tanto affetto per adesso, quindi la cosa mi fa veramente piacere. Sì, Ci molto. dici appunto le pagine social, così veniamo a curiosare un po'. Allora, su Facebook siamo sulla pagina di Jamax, quindi su Facebook, mentre su Instagram è Jamax Official Page. Bene. Quindi scritto con la J di Juventus, anche se non sono Juventino, ma con la J, Jamax. Specifichiamo perché qui, cioè, voi in Italia ogni affermazione ha uno scopo calcistico, fisso. Vero. Vero, vero, vero. Senti, Jamax, grazie mille per questa bella chiacchierata. E Grazie noi vi lasciamo al brano. Ciao. a te. Ciao. Parlami ancora di te, fammi sapere come stai. Io sto bene, tu conosci il mio mondo. Alla fine con i piedi per terra in Ehi, ciampo. parlami ancora di te, fammi sapere come stai, se ancora il mondo ti sembra uno schifo, se ancora scappi nel tuo nascondiglio segreto, e mi ricordo ci ho lasciato del fumo, e credevamo ancora in quello sciamano, che sorridendo ci diceva il futuro, e noi da buoni stupidi ci credevamo, chi non vorrebbe illudersi che questo mondo sorridesse quando sorridiamo noi, invece piange e si dimentica tutto. E non gli frega più niente di come stai. Parlami ancora di te, se non hai voglia posso ancora capirlo.
mangiavo big bubble di pane e frago, e sogni di Lego per ogni mattoncino. E adesso Alice indossa le tue scarpe rosse, e la bestia la trovi a bere un caffè. Tutto finisce o può durare per sempre, e guardati sei meravigliosamente te. Parlami ancora di te, se non hai voglia posso ancora capirlo. Che te ne frega se sto mondo è uno schifo, che te ne frega stiamo ancora ridendo. Parlami ancora di te, fammi sapere come stai. Io sto bene, tu conosci il mio mondo. Alla fine con i piedi per terra e inciampo. Ma pensa quanto è strano, delle uscite più belle che ho fatto, ho soltanto dei grandi ricordi.